Vidori, come la vede questo personaggio che rappresenta è forse diciamo, la sportiva che più di qualsiasi altro sportivo ha incarnato i valori del Veneto, no? Quindi anche questa allegria, questa forza, l'energia che emana questa ragazza, no? Sì, beh, precisato che la signora Pellegrini è arrivata quarta all'Olimpiade, cioè adesso mi sembra, come si suol dire, come spesso si sente dire in questi casi, mi piacerebbe essere al posto suo, cioè, e tra l'altro è arrivata quarta alla quarta Olimpiade, sono 16 anni che gareggia ad altissimo livello, quindi questo mancato successo è solamente relativo, nel senso che non è andato sul podio. Ora, se De Coubertin ci sentisse parlare in questo momento, probabilmente avrebbe un sussulto, perché la famosa frase l'importante è partecipare. Qui questa è arrivata quarta, alla quarta Olimpiade, mi sembra che con tutto l'oro che ha vinto probabilmente potrà essere oggetto dei prossimi furti no, come obiettivo, visto che è così ricca d'oro. No, io trovo che invece Federica Pellegrini rappresenti, senza volerle addossare chissà quali colpe, perché tutto sommato lei è una sportiva, fa bene il suo lavoro, io l'apprezzo da sportivo, però trovo che ci sia un significato nell'esistenza della Pellegrini che da indipendentista veneto non posso non notare, ed è questa cosa che in qualche maniera è uscita anche negli interventi precedenti dalla signora De Conti, sì, che dice io che cos'ho, oppure Sturaro giustamente ha detto lei le tasse le paga. Bene, io credo che ci sia una sorta di sindrome di Stoccolma, per chi non lo sappia cosa sia, il senso d'ammirazione che uno ostaggio prova nei confronti del sequestratore. Sì. C'è una sorta di sindrome di Stoccolma nei veneti. Ribadisco, a Federica Pellegrini persona io non mi sento di addossare alcunché, nessuna colpa, ma vederla portare il tricolore con tanto orgoglio mi ha francamente così, non dico ferito, ma insomma un po' disturbato sì. Io sono esponente di un movimento che ovviamente esalta l'apporto che il Veneto dà, esalta il potenziale che nel Veneto c'è, esalta i diritti che vengono calpestati, i diritti che si sono guadagnati sul campo, nulla di così di richiesto come diritto, nulla di, ma diritti che sono guadagnati sul campo da un territorio che ha dato, che continua a dare, che sa dare, che sa essere. Vedere che poi dopo capitano cose che, senza arrivare sulle problematiche, virgolette problematiche, sempre sport si tratta, della Pellegrini, colpiscono invece direttamente persone come la De Conti, e ancora chiedersi che cosa può darci questo Stato, questa Italia. Francamente a me veramente ricorda la sindrome di Stoccolma, insomma, ecco. Si parlava prima della qualità degli amministratori, posto che ritengo che anche gli amministratori siano in preda alla sindrome di Stoccolma, non ultimo il caro amico D'Inca, caro amico perché è bellunese come me, tra l'altro ci conosciamo da tanti anni. Ecco, se c'è un qualcosa che posso criticare a un movimento così virtuoso come il 5 Stelle è proprio questo continuare a credere in un sistema che si chiama Italia, che non funziona, che è dimostrato non funzionare, che non funziona da 150 anni, non funziona. Allora, portare anche la bandiera a Rio, insomma, se uno ci crede, io cioè, lungi da me criticare Federica Pellegrini, però ecco, in questo senso Federica Pellegrini è veramente la metafora del Veneto, un Veneto che è succube anche psicologico di un'Italia, un Veneto che non sa alzare la testa e che elegge amministratori che, come ha detto la Piovesan, non sono neanche all'altezza. Gli amministratori sono eletti dagli elettori, quindi forse neanche gli elettori sono all'altezza. Allora chiedo veramente, credo che sia veramente il momento di uno scatto non solo
verbale, ma uno scatto d'orgoglio del popolo veneto e credere che un'alternativa reale a questo stato di cose esiste e si chiama indipendenza veneta. Moltissimi sms, Vidori, torniamo a bomba. Lo Stato quando deve così snocciolare dei pochi soldi, a volte sono pochissimi, sono tempi lunghissimi e come si diceva prima, i cittadini si sentono spesso trascurati, no? Ma guardi, abbandonati. le do una notizia in anteprima, una piccola notizia in anteprima. Sì. Allora, non è solo lo Stato che utilizza questo continuo rimpallo burocratico per avere poi forse il giusto. Tutti quanti ricorderanno che in occasione della legge 16 per l'indipendenza del 2014 era stato creato un conto corrente sul quale versare per arrivare ai 14 milioni di euro che servivano per realizzare poi il referendum che poi è stato bocciato dalla Corte Costituzionale in base all'articolo 5 citato prima dall'onorevole D'Inca. Chi ha donato, si è arrivati intorno ai 120.000 euro mi sembra complessivi, ha diritto a un risarcimento. Per avere questo risarcimento deve fare richiesta, nonostante vi fossero, insomma, il percorso fosse già stato in qualche maniera ventilato al momento della donazione. Noi di Indipendenza Veneta abbiamo chiesto di poter essere beneficiari di questo rientro su base volontaria, ovviamente. Come dire, se io avessi versato 50 euro per fare questo referendum, ora invece che riaverli indietro direttamente a me, potevo decidere di girarli a Indipendenza Veneta. Questa cosa inizialmente non era possibile, risultava non essere possibile perché i funzionari regionali ci hanno detto no, chi ha versato ha diritto ad avere indietro, non può girarlo a una terza entità. Abbiamo lavorato un pochettino, siamo riusciti a ottenere questo risultato. Nel frattempo però chi aveva in prima istanza girato il rimborso a Indipendenza Veneta ha dovuto, visto che non era possibile su dichiarazione della regione, ha dovuto rifare il modulo per dire bene, almeno che mi ritornino a me questi soldi. Lavorandoci con la regione siamo arrivati finalmente ad ottenere che Indipendenza Veneta può essere l'obiettivo di questo rimborso. Quindi chi ha deciso già un anno fa di donare il suo rimborso a Indipendenza Veneta, nel frattempo ha riproposto una modifica per cui rientrava a se stesso il rimborso, ora dovrà, visto che è possibile, finalmente è stato acclarato essere possibile, fare una terza istanza perché il rimborso venga a Indipendenza Veneta. Allora, come si fa a ottenere il giusto, no? O quantomeno quello che è possibile ottenere quando il percorso è sempre così ad ostacoli? Federica Pellegrini in fin dei conti nuota in una vasca d'acqua, le va anche bene, insomma, intendo dire, rispetto al normale contribuente, alla vita reale che tutti noi siamo così, che viviamo tutti noi. È un continuo, è una macchina, un burosauro cosiddetto, no? Un dinosauro burocratico enorme che limita il diritto e quindi la giustizia e quindi la libertà, perché come diceva prima Sturaro con la sua voce stentorea, no? Non è che lo Stato difende i criminali, esprimo un concetto, lo Stato difende tutti alla stessa maniera, i criminali e anche i giusti. Il problema è che poi il tabaccaio di Civei, noi diciamo parecchie cose perché andiamo regolarmente a tutte quante a cercare di sostenere le sue istanze. Dicevo, lo Stato garantisce tutti in teoria, poi in pratica però, no, quello che dovrebbe garantire, cioè la certezza della pena, non riesce a garantirla, per cui anche se la signora De Conti, giusto? Ho memorizzato, avesse la soddisfazione di vedere arrestati, identificati prima e arrestati poi gli autori del suo furto, sa benissimo che il giorno dopo verrebbero rilasciati perché le carceri non sono in grado di garantire la giusta pena. Allora,
è palese o non è palese che questo Stato, che Sturaro dice molto, Stato mafia, lo Stato mafia, però non mi fa parlare, no? Sì, è vero che l'ho citato, però non mi fa parlare. È vero o non è vero che questo Stato non funziona? Allora, indipendenza veneta è o non è l'alternativa? Grazie. Allora,